Ma cos'è sto start di gioco? Ma è inguardabile! Oh, la guerra degli orsetti! Così fa? Zucchio cazzi! Ma ragazzi, posso chiedermi una cosa? Ho comprato un joystick dell'Xbox One Perché è a pile? No! Teoricamente no! Che bomba! Stadio bravo! Era peggior mappa di sempre! Stadio bravo! Quest, fed position! Raga, io picco pulso! Vado, andrò con un M1014 Metto una 5.7 USG Il sensore cardiaco e vado di filo spinato se possibile Buono, Marzo, il pick di Azami non è male Ok, one tap, one tap dietro al muro! Buono! Ma non so Molto buco strecciato, anziché 16 noni c'ho 16 Vieni, giochiamo insieme, vieni con me Sto controllando i raggi atomici delle persone Vieni con me! Vieni qui, vieni qui Vieni qui Rashid, vieni qui Mettiti dietro questa parete, gli facciamo un bait Qui? Sì, sì, rimaniamo così, aspettiamo il nemico Ok ragazzi, è tempo di iniziare a clippare e mettere su TikTok il re di Rainbow Six Vieni qui, rimani qui, te lo dico io È what up, è what up, è what up Non, non, attento che ti si sforge e ti si vede Oh cazzo Lui è ancora lì su, lui è ancora lì su Usi, attenzione, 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 attenzione del Sharingan Scappa, Giammo, scappa, te copro io È sopra, è sopra, ti dobbiamo farcelo, amici miei Guarda, guarda Eccolo Eccolo qui Si strozza E qui, e qui No, è su scale Vai, c'è anche io I re degli scudi, l'hai visto, l'hai visto? No, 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 non l'ho visto Sì, sì, sta sotto, sta sotto a sinistra Lo aspetto, lo aspetto Aspetta, non ho giangolo No, Silve, metti la bettumana, Ilo Oh, metti Oh, mio La scende Protege le mine No, non mi sparare Dai, Giammo, sei pronto per anche Basta, sparare il compagno È l'unico che non ti ha detto nulla Ah, non vedi, ho un culato il trone Che fa? Restano cinque secondi Ma che stai facendo? Non mi riesco a muovere La squadra d'attacco ha trovato una bomba La squadra d'attacco ha trovato una bomba, ragazzi, eh Diventa tipo 2D Ma Madonna Regà Mia sorella Kali Regà Ma non cazzo gli hanno sparato No, ma No, brodero, t'hanno fatto una cittata Ha cittato, one you Ma l'hai fatto You are so good, mate You are so good You are so good Ma non ci sentono loro Sì, vabbè Avrò creato io sto gioco Ma che get good Ma che cazzo lo conosce sto cesto di mamma Get good Marzo Avrò te Jerry Scotti che gioca Rimbus X su TikTok Non è fiero di te Eccoci il glaz qui Vabbè ragazzi Fabio Mollura Mi fate Fabio Mollura Ma fai schifo Vabbè scusa Ma è come vedere Ronaldinho Ti ricordo Vabbè ok Faccio schifo Vaffanculo No, fai un piavolura Non lo fare La tua posizione è stata compromessa Perché è col guarda Ma vuoi che non li fa Ma dov'è il ciola nemico ragazzi Ma su sta mappa non lo so io Che cazzo gli li Delle imponenti tettone Un viruset di Mamellone Delle tettolone Imponenti megatetture Oh cazzo, trattivri 36 Un gran bel paio di super mammerose noni Gigantesca Super mega extra Tettone mastodontica Intergida Super macro extra Puppellone No, cazzo No, cazzo No, cazzo No, cazzo No, cazzo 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 Ma tu sei tipo il gigabater Bravo, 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 bravo Ragazzi ma io non ho nessuno da usare No, uno ce l'hai per forza, no? Ma non è nessuno La recluta Ma no, ma no Ok, ma sarebbe K14 Ebir Ma scusami, ma non hai quelli automatici? Utilizzo un super shorty Eh, i primi non... Z, U, G, Z Ma quell'arma di Giamma è una sbarrettona Sai che non mi ricordo? Gianco estremo, l'unico che deve rispondere lo sta rispondendo No, non ce li hai, zero maestro Dipende dalla versione che prendi Ah, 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 ah Il re, il re, il boss X Dobbiamo scendere da qua, giù, mo Ti penso io, dai Vado con il rappino, eh Mi sto rampinando Ma che dici? Rega, ma che cazzo Ah, è morto il treno e non sto a livello 10 Mi dispiace, signori, non posso sparare Non lo sparo Allora puoi accoltellare Allora, io li baito, te li uccidi Ah, non è uscito Senza problemi Ammucos Ok, non ci preoccupare, eh Sto controllando Mi arriva un'altra cecchinata della madonna Non chiedo per amico, eh No, non te fuori, va, vieni, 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 amico Stiamo qui, occhio a questa porta Non ti preoccupare, che ci penso io nel caso Perché? Qui c'è un nemico Qui c'è un nemico, Giammo È qui, è davanti a me Annichiliscilo Ci ho pensato io, fratello, ho distrutto Vieni, vieni Sono al centro, sono al centro Bisogna stare a te, amici Giammo, Giammo, vieni, vieni Qui dentro c'è uno, Giammo È qui davanti a me È il Tachanka È il Tachanka, lo sto a punt... Picchialo, picchialo Sì Il re Ma vattene a fuori C'è il Napolio Eccolo qui Ma sì, ma quando li uccidi non ti fa manco un tipo un segno di hitmarker Non capisci se li hiti o meno Oh, è questa una mappa, vedi Questa, Giamma, però la devi imparare questa mappa, per esempio Perché? Perché questa è una di quelle che invece giocherai Madonna, bro, ma che t'ho fatto? Non le mando addirittura a nessuno, ricordatelo sempre Qui qualcuno mi ha detto che c'è sta No, ragazzi, mi sono incastrato dentro una poltrona Regà, questa l'ho fatta la rotation Fermali Ok, buona la rotation Ma tecnicamente ho frizzato la lane Adesso possiamo gankare o flancare da dietro Giamma, riesce a farmi un gank in bot? Ma ragazzi, non questo è quello degli Avenger Eh sì Ma porco addio È Nick Furry, la versione Furry di Nick Oh, ma questo sta sponchitando Che cazzo No, no, no Fratellino, cucciolone fratellino Non fa così, no Poteva essere one top Porco no Ma ho detto che è un caffè della peppina Non si beve la mattina Ragazzi, come mi stanno prendendo, perdonatemi Eh, sta su un bottoname qua Lancia un rampino Regà, ma questa è una gioca all'anima, questi Occhio, eh Che se cacciano i droni Fanno tutto Gino cipollino Eh, però sei un coglione, amico Ragazzi Avevo flancato due da dietro Da una finestra con rampino Erano di spalle Mi davano le spalle a me L'ho allisciati con tutti Oddio, non mi fede? Io ho fatto il figurino Io ho fatto Broken No, so aggitato So aggitato E' trick shooter Guarda, mi ero letteralmente fatto due persone da dietro Ehm, metti il compensator maestro Ehm, metti il compensator maestro Guarda, guarda, ma avete rotto il cazzo questa rotazione classica Col compensator devi solo controllare il rincolo verticale Io non sto, non sto ballando Non sto un ballerino Cresa di carculta La zona morta Mettila a 5 Non a 15 Intanto ciollone Madù Beh, sì Scamato Eh, devi installare Un software driver Selma Allora, così quei due mi sarei fatti probabilmente Ma è veramente tanto lento Questo è un punto per il trick E ma Uovo caricatore Vabbè ragazzi no Non ne la faccio più però Porco dio Ma come cazzo gioca No, no, era giusta quella Mettila al minimo Ma è su tu sottovaluti la loro stupidità Ma perché stanno là? Perché cazzo sta là Zami? Ragazzi Ho Ho sbustato il controller Mezz'ora fa Eh Letteralmente Si incastrano i tasti Per sparare Ma hai comprato quello buono? Sì Ho comprato un controller da One Frate Alleato rimasto Minchia Che cacchio Cacchio questo Che strana Cattivo ragesh Cattivo ragesh Cattivo ragesh Ciao momo Bug, va bene Sta dentro il site Attività nemica Neutralizzate Contestato Ragesh Questa era una bella Coltellata Cazzo Sfortunatamente No, questo no Va bene il distrito Che gesto Ma il brasiliano? Ma perché non c'ho il brasiliano? Eh perché il brasiliano sta solo in attacco La brasiliana Buongiorno Ammazza il personaggio di Rashid Che gnocco Ma del brasiliano ho trovato solo la skin infatti È quello che dico io Ma poi non lo capite perché siete un branco di gente No dai Beh tu però tu però non sei agitato Un branco di gente Controlla anche gli accessori Perché ti regolano il rinculo Eh ragazzi ci usciano subito il site qui E si giocano per vincere Non prendono il site by man Ci verso io Ehm Sono tutti fuori Sono scuro Sono scurissimo Eh verso le due quello No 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 Basta Sì Ti impazzesco Eh la smorfo io Guarda che Madonna puntata Bravo Ma è tua quella No no Ha degli altri Voglio strafogarmi di cazzo Il nemico sta prendendo Ma è un nemico eh Lo so non l'ho visto E tuarei è No Impedite al nemico di prendere il contenitore Accoltellalo Bravissimo Ma holly molly Ha coltellato mentre è morto per disrispetto Ok Oddio Oddio Stanno a via bombaroni È sul dottore Maia Dov'è È su È preso No no non è non è non è Quello è l'alibi È sopra È sopra Ma sopra Ma sopra dove Ma c'è un Sopra proprio È sul tetto Ah perché sì Perché c'è il buco È vero Una sola kill per Gino Pollo Un disastro Eh ma c'è ancora un altro round No due Perché adesso questo lo perdiamo Perché il ciala lo sbaglia Ma non so Non so manco dove cazzo si fa Garza Ingo e Salvatore Bentornati Marzo Il fatto che nelle normal Non facciano le cose che di normal Fanno i ranked No E quindi non seguono lo schema Che dovrebbero seguire Le persone forti Ti fa capire Che in realtà Nella vita Ma perché spara cerchietti Nella vita Conta molto di più La fantasia Che il talento Ma se qua sono coglione E la so forti Vorrai vedere che forse Sanzito Letteralmente Ti tronco il cazzo a morsi Non ti andrì No son normal ragazzi Lo sai che è grande Eh si Lo so bene Fabio lo faccio per te Eh dove ti ho detto Qui a sinistra No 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 Scappa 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 Come faccio a buttarmi di sotto Ma che è successo Eh t'hanno sbombardato Fati qua Dietro di te Jammo Tu mi stai prendendo in giro Ma perché io ti ascolto No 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 Non ti sto prendendo in giro È davvero dietro di te Nelle finestre Mi hanno buttato in un asilo E ne sono uscito No Dai però Guardami non ci ti può buttare Io volevo che uscisse qui Jammo Buono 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 ragazzi Alla Nelle finestre Vabbè pure che Mammazzo che fa Però capito Se me voglio buttar Fammi buttar 5 kill e 7 assist Morta Che cos'è questo? Come fa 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 Nel momento Sì Vuole fare Ho deciso Perché mi segui? Perché mi segui? Non Non faccio Il ca Cambio caricatore 10 secondi Se mi vengono a prendere No Gianco Ti stai sacrificando Ti hanno visto I will sacrifice myself For Pakistan Allora Se mi vengono a prendere Tu li annichilisci Va bene Fatemeli fare Ci provo Ditemi dove sono Sono in stanza al compaleno Ma c'è fiuz Arriva da te Felipe Dove sono Dove sono le gano Dove cazzo sta a fiuz È possibile che da qui arrivi uno Da gara Ci credo Sì stanno in garage C'è ancora c'è back Mi sono spawnato in garage Vieni Giamma Voi per terra Giamma Vai Eh ma lo gli ho dato A chi mi sa Vabbè però intanto se lo Non me l'ha data Non me l'ha data Non me l'ha data Non mi entra Manca a farla a posto Arrivo Giamma Temporeggiare Dovei temporeggiare Mo' entra dentro questo Perché è incoglione Ah no Grande Hai risolto tutti i tuoi problemi Perché sono morta Mi sa che ha messo il film Su quel muro Oddio intelligentissimo No No Sei suicida Oddio è sericettissimo Porca proia Sai che spacca sempre Il tuo presente è buio Stupido e inconcludente Ai pensieri invecchiati Con te chiuso in cantina Parla di so che sai O fai la fine del matto Cover faina Ehi Perché mi guardi storto Alzo le braccia al cielo Stile Totto Ah Dal palco